Ricordo molti anni fa nel Tarvisiano, quando la specie era considerata rarissima, perché il grifone una volta nidificava sulle Alpi, poi è scomparso e poi è calato progressivamente. Quindi era considerato rarissimo e io ho cominciato ad andare in giro nel Tarvisiano, quindi molti anni fa, e mi ricordo un giorno sul Monte Cacciatore che sono comparsi 3 più 2 grifoni che mai più mi sarei aspettato di vedere. E questo insomma è stato particolarmente emozionante, no? Anche perché, ripeto, veniva considerata rara la specie. Adesso anche abbiamo ancora, tutti noi che lavoriamo, questo entusiasmo, magari forse meno romantico e più tecnologico, però anche adesso che scrutiamo i grifoni con le webcam, quindi con le telecamere dal computer del centro visita di Cornino, ci entusiasmiamo ancora quando vediamo i grifoni, ma anche quando vediamo, grazie agli anelli o alle marcature che hanno, quando scopriamo l'origine, no? Sapere che uno arriva da Israele, uno dalla Bulgaria, uno dalla Spagna, e conoscere poi tramite gli scambi internazionali che abbiamo con gli altri studiosi, conoscere le storie di questi uccelli che girano l'Europa come fosse così un piccolo territorio, anche questo ecco è entusiasmante, ed è bella la collaborazione internazionale che proprio per questi progetti ha aumentato moltissimo l'interazione e lo scambio tra ricercatori appassionati di tutta Europa, ma non solo d'Europa, perché ricordiamo che qualche grifone arriva anche da Israele e qualcuno ogni tanto va anche in Africa. Per cui ecco, abbiamo degli orizzonti molto ampi e i grifoni ci mettono in contatto con tante belle realtà stimolanti. Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Fulvio Genero è il direttore scientifico della riserva naturale del lago di Cornino. Senz'altro è un elemento geografico di riferimento fondamentale, no? Sia per quelli migratori sia per quelli stanziali. Quelli migratori tendono a seguire queste linee geografiche ben definite nei loro spostamenti. Certo, sappiamo che si orientano con le stelle, col sole, col campo magnetico, però c'è spesso, quando il tempo lo permette, c'è anche un orientamento visivo basato sugli elementi caratteristici del paesaggio. Il tagliamento è interessante anche per questo, perché è una linea di volo, no? Proprio un'autostrada che seguono molti uccelli molto interessanti, tra l'altro le gru, le oche, le cicogne, le anatre, i cormorani, eccetera, no? Ecco, per quelli diciamo stanziali oppure per quelli che nidificano in zona è ovviamente un elemento fondamentale da molti punti di vista, non solo perché la presenza dell'acqua sappiamo che è un elemento importantissimo per tutti gli uccelli, ma alcuni poi nidificano solamente o in particolare in questo tipo di ambiente, no? Questo ampio alveo, tra l'altro, che è molto particolare, che ricorda un po' la zona simile a quella dei magredi, se vogliamo, no? Magredi che si sono molto ridotti purtroppo di dimensione a seguito dell'agricoltura intensiva e anche dell'irrigazione, e si sono ridotti, mentre il tagliamento per fortuna è rimasto ancora abbastanza integro, no? Presenta dei tratti larghi anche 2 chilometri, oppure all'ingresso dell'area alpina 1 chilometro, ma comunque molto interessante e consente la presenza appunto di alcune specie molto particolari. Interessantissime anche i bordi, se così possiamo così chiamare, queste fasce ecotonali, no? Ecco, queste grandi fasce ecotonali, ecotono ripariale, cioè ambiente di transizione tra quelli che sono l'alveo, il greto del tagliamento e la vegetazione degli ambienti vicini. Qualcuno ha calcolato che sono centinaia di chilometri, considerando tutte le isole, le isolette del tagliamento,
e sono ambienti molto vari perché presentano elementi faunistici e floristici sia delle zone limitrofe sia di transizione, proprio elementi tipici di quegli ambienti lì che sono rari altrove. Ed ecco che proprio lungo questi grandi fiumi e soprattutto il tagliamento si concentrano, diciamo, in maniera lineare delle specie che sono diventate ormai rare anche a seguito del degrado un po' delle zone di pianura e di campagna con l'agricoltura intensiva e l'aumento degli abitati, dei centri abitati, la riduzione quindi delle zone aperte, soprattutto dei prati, no? E quindi un fiume è sempre un punto di rifugio, se vogliamo, per gli uccelli, uno degli ultimi elementi forse del paesaggio che ha ancora certe caratteristiche di naturalità, dove le varie specie e molte specie possono trovare ambienti adatti non solo per la nidificazione ma anche per la ricerca del cibo. Ecco, ricordiamo che il tagliamento, il bacino del tagliamento, cioè non tutto il bacino che comprende una zona vastissima, ma le zone limitrofe ospitano anche una grande varietà di uccelli e anche se consideriamo quelli più significativi dal punto di vista biologico, quelli che vengono considerati proprio i punti di riferimento per descrivere la qualità di un ambiente, gli indicatori biologici come i rapaci diurni e notturni, lungo il tagliamento tante specie si concentrano e nidificano in queste fasce. Non tanto perché è importante la presenza dell'acqua, è importante l'ambiente stesso per la ricerca del cibo. Queste vaste zone aperte sono terreni di caccia preferiti sia per rapaci diurni che per rapaci notturni e quindi, come dicevo, si concentrano proprio in questo corridoio elementi faunistici di grande interesse ed è inoltre un corridoio anche per gli spostamenti degli animali. Corridoio che congiunge le zone di pianura alle zone di montagna e favorisce gli spostamenti di tantissime specie di tipo diverse, no? Dai grandi carnivori al gatto selvatico e poi ai mustelidi, eccetera. Ci sono specie endemiche del tagliamento che resistono ormai soltanto in questa zona? Sì, il tagliamento per esempio nella zona di pianura che ormai è occupata quasi interamente da agricoltura intensiva e insediamenti abitati è una delle poche fasce ancora naturali con queste caratteristiche di naturalità che raccoglie quindi gli elementi faunistici un tempo molto più diffusi sul territorio che ormai non trovano altrove condizioni adatte e quindi si concentrano proprio sul tagliamento e in prossimità del fiume. Infatti uno dei problemi è anche un po' la riduzione delle fasce laterali del tagliamento, no? L'agricoltura intensiva che arriva proprio fino quasi al greto in certi tratti del tagliamento ovviamente riduce molto questi ambienti ecotonali molto interessanti e quindi la possibilità di nidificazione e di presenza di molti uccelli e questo ovviamente è una cosa negativa. L'agricoltura intensiva provoca poi anche una diminuzione della qualità delle acque, no? L'utilizzo di concimi e fitofarmaci come diserbanti, per esempio, produce inquinamento della falda e riduzione della qualità delle acque. Anche le arature profonde modificano la stratigrafia e quello che è l'equilibrio quindi tra il fiume e le zone limitrofe, no? E questo ovviamente comporta vari problemi. Comunque, dicevo, è una zona interessantissima dove si concentrano veramente tante specie di grande interesse in spazi relativamente limitati. Non si può parlare di specie proprio endemiche presenti solo sul tagliamento, anche se a livello regionale notiamo elementi di grande interesse. Per esempio la sterna comune, che forse non so se tutti la conoscono, è quasi un piccolo gabbiano per dir così, nella zona di San Daniele è presente con poche coppie che nidificano sul tagliamento ed è l'unica zona di nidificazione che non si trovi sulle coste, l'unica zona interna, quindi un elemento di grande importanza. Poi abbiamo altre specie che sono presenti anche sui macredi o in altre zone tendenzialmente sassose e aride che qui sono particolarmente numerose, come l'occhione. Ecco, l'occhione è interessante, a parte la popolazione dei macredi che è cospicua, insomma, gran parte degli occhioni presenti in Friuli si trovano lungo il tagliamento e altri grandi fiumi con caratteristiche simili. Anche il succiacapre, il piropiro piccolo, la calandrella, che è un piccolo uccelletto presente solo in alcuni ambienti. Insomma, ecco, questi elementi faunistici sono di grande interesse e si concentrano, si trovano ormai quasi esclusivamente lungo questo tratto del tagliamento. E anche nel tratto montano, anche se più stretto, anche forse se ha vicino degli ambienti più favorevoli alla presenza diffusa di un'avifauna ricca, rappresenta qualcosa di molto importante perché vicino alle sponde del tagliamento si concentrano molti uccelli, anche rapaci notturni e diurni che volentieri approfittano di queste vaste zone di caccia e anche, essendo un ambiente così vario e così diversificato, della maggiore abbondanza di prede che la presenza del fiume comporta. L'occhione che è questo grande limicolo
molto particolare, molto mimetico, anche questo è difficilissimo da vedere e si alza solo quando arriviamo a pochi metri, anche questo è proprio una specie molto adattata a questo tipo di ambiente, fa 2 uova estremamente mimetiche che nessuno vede e se ne sta tutto il giorno nel periodo riproduttivo accucciato in questi ambienti assolati e aridi per portare a termine la nidificazione. Ci sono dei pericoli anche per questi animali, tipo i cani vaganti, oppure ecco le moto di fuoristrada che incredibilmente ancora percorrono l'alveo egreto del tagliamento. Questo dovrebbe essere assolutamente proibito, invece è proibito solo nelle zone naturali. Poi c'è un altro anche, ecco, un altro di cui ne abbiamo parlato, che non è presente solo sul tagliamento, ma è arrivato da pochi anni, è lo smergo maggiore, un'anatra molto particolare che mangia pesci, quindi con un becco dentellato atto a catturare e trattenere i pesci, un'anatra bellissima, soprattutto il maschio, o meglio, a colori più vistosi, ed era molto raro fino a pochi anni fa, anzi non c'era neanche in Friuli, mentre era già presente nella vicina Austria, e adesso ci sono varie coppie sul tagliamento, anche in altri fiumi, ma insomma è abbastanza particolare vederlo. Beh, poi vorrei citare anche il gufo reale, che non è una specie di acqua ovviamente, ma è molto legato al tagliamento, anche perché in regione raggiunge le maggiori densità proprio in quel tratto prealpino in cui il fiume entra tra le montagne, no? Quindi diciamo tra Cornino e Amaro, per capirci, ci sono varie coppie di gufo reale, circa 1 ogni 2 chilometri, ed è possibile la notte ascoltare il canto di questo meraviglioso rapace notturno, che è il più grande d'Europa. Ecco, il tagliamento per questo gufo è importante come area di caccia, no? Quindi utilizza zone aperte per la caccia e il tagliamento, essendo anche ricco di prede, è una zona particolarmente importante. E poi ci sono altre specie come il succiacapre, no? Che è un altro fantasma che si muove solo la notte, di giorno sta posato, immobile, super mimetico, impossibile praticamente da vedere, solo chi è veramente motivato e va la sera, magari la notte, per ascoltarla, riesce a sentire il richiamo di questo veramente fantasma della notte, se così possiamo chiamarlo. Il succiacapre, ecco, non c'entra niente con le capre, perché è sta vecchia leggenda, no? Siccome vola spesso vicino al bestiame, la credenza era quella che il succiacapre, avendo una bocca enorme come le rondini, come i rondoni, in realtà la bocca enorme non è per succhiare il latte dalle mammelle delle capre, ma per catturare gli insetti. Quindi lui si nutre di insetti ed è notturno e ha un canto particolarissimo che sembra quasi un qualcosa di meccanico, che chi è attento può sentirlo, altrimenti di giorno è impossibile, è proprio impossibile vederlo. Poi ecco, lungo gli argini ci sono anche delle colonie di grucioni, no? Questi variopinti uccelli tropicali, o anche di topino, che è una piccola rondine un po' ancora più rara, e poi tantissimi uccelli che sono presenti nelle campagne alberate, che hanno ancora un certo carattere di naturalità, ma che si concentrano ancora di più sul tagliamento per quelle caratteristiche che abbiamo detto, quelle caratteristiche di zone alberate miste a prati anche di certe dimensioni, che non troviamo più altrove se non lungo il fiume e nelle sue vicinanze. C'è una specie a cui è particolarmente legato? Sì, allora io riproporrei il grifone, ma penso di dover cambiare. No. Beh sì, c'è una specie di uccello che col tagliamento non c'entra molto, anche se si trova anche nel bacino idrografico del tagliamento, che sarebbe l'alloco degli Urali, no? L'alloco degli Urali è una specie alla quale siamo molto legati, è uno dei 3 rapaci notturni più grandi presenti in Europa,
È una specie che nessuno poteva immaginare potesse nidificare un giorno in Friuli, anche il grifone tra l'altro, nessuno in passato immaginava questo, io nemmeno. Se avessi saputo che un giorno i grifoni avessero nidificato, non so, a Tolmezzo, a Gemona, in queste zone qua, sarei stato già molto sorpreso a quel tempo. Beh, la locora degli Urali è presente in Centro Europa, fino alla Cina, tutta la Paleartico, eccetera, eccetera. E io e l'amico ornitologo Enrico Benusci abbiamo iniziato a cercarlo ormai negli anni 90, e in Slovenia è molto comune, insomma, per farla breve, con centinaia di uscite notturne, perché bisogna uscire di notte con degli amplificatori e mettere il canto dei maschi per avere e stimolare la risposta di questi. Nel 94 abbiamo scoperto la prima coppia nidificante in Friuli Venezia Giulia, a pochi metri dal confine sloveno, e poi insomma nel corso dei più che anni, dei decenni, abbiamo scoperto varie altre coppie di questo uccello, per cui è stata una grande soddisfazione, ecco, trovare questo nuovo, probabilmente c'era già, ma non era stato trovato, questo elemento dell'avifauna anche in Friuli di particolare interesse, anche un uccello meraviglioso. Tra l'altro abbiamo fatto poi anche dei filmati con delle fototrappole, documentata la presenza di questo alloco, insomma una gradita sorpresa nei nostri boschi, per cui ci viene anche da pensare che se uccelli così grandi a volte passano inosservati, e figuriamoci altri elementi faunistici dei quali sappiamo poco, anche se le ricerche e gli appassionati sono aumentati negli ultimi anni, sicuramente i nostri boschi, e non solo i boschi, hanno ancora qualche sorpresa, ecco, da riservare. Ma si riescono a richiamare anche a voce? Che verso fanno? Io ogni tanto lo faccio anch'io, quando dimentico i richiami a casa o non funzionano più, lo chiamiamo anche a voce, e se è proprio eccitato risponde, no? Comunque quello dell'alloco agli Urali è abbastanza caratteristico, ed è praticamente all'inizio si confonde col gufo reale, una specie di così. Poi segue una seconda parte dopo qualche secondo che fa un più o meno, poi lui lo fa meglio di me ovviamente. E le rispondono? Sì, capita. Sì, infatti questo è un metodo sempre più utilizzato, anche troppo forse, perché a un certo punto forse può provocare un certo disturbo, è sempre più utilizzato da chi vuol vedere e fotografare la specie, no? Ci sono dei periodi particolari in cui questi uccelli sono molto sensibili al richiamo, diciamo che è il periodo in cui definiscono i loro territori, per cui se sentono il richiamo di un altro maschio o anche una femmina, tendono ad avvicinarsi. Non sempre, è estremamente difficile capire il perché dei loro comportamenti. Certe giornate si avvicinano, magari il giorno dopo con le stesse condizioni ambientali non si avvicinano per niente. Però ecco, certe volte si avvicinano ed è veramente uno spettacolo riuscire a vederli, anche di notte con il faro, illuminarli, sono creature meravigliose, no? Non so, a parte le dimensioni, poi ha questa coda molto lunga, questi occhioni enormi, questi dischi facciali, sono creature veramente, tant'è che anche per quello occupano un posto di primo piano nella mitologia, oppure nelle storie dei bambini o nei racconti, insomma, riferiti alla saggezza degli animali. Il gufo ha quasi sempre un posto importante, no? A tal proposito si può dire che le specie di avifauna hanno un valore identitario. Beh, certo, no? Poi questo valore dipende anche molto da quello che è il nostro livello di sensibilità, no? Cioè, se noi siamo curiosi, interessati, cerchiamo di capire, tutte le specie sono di estremo interesse. Già il fatto che si siano adattate a sistemi di vita diversi, molto difficili, a volte molto particolari, ha già un certo fascino, no? Ma sicuramente le specie hanno un grande valore. Certo, alcune hanno fatto più presa, no? Sulla fantasia o sulla conoscenza umana, non so, l'aquila, che sarebbe il simbolo della nostra regione, ma era anche il simbolo degli Asburgo e di altri imperi, eccetera, eccetera, no? Beh, a livello anche locale possiamo vedere che varie specie sono state scelte come simbolo anche delle aree protette. Per la riserva di Cornino e il gufo reale, no? Anche se tutti la conoscono per il grifone, il gufo reale perché è particolarmente abbondante nell'area. Il parco delle Alpi Giulie ha scelto la cotornice, il parco delle Dolomiti Friulane ha scelto l'aquila reale, la riserva della Valalba ha scelto il picchio nero, no? Quindi sono gli elementi, anche la flora, ma secondo me ancora di più la fauna, ma insomma quello è relativo, gli elementi che caratterizzano certi territori. Dobbiamo anche ricordare che il grifone nel Friuli storico era il vero simbolo del Friuli storico, no? Perché molti pensano che sia l'aquila, ma in realtà, secondo varie interpretazioni e le raffigurazioni prime del patriarca Bertrando del 1000, mi pare 200 qualcosa, insomma, sono chiaramente riferibili a un grifone che a quel tempo probabilmente era molto comune.
Poi è stato trasformato così il simbolo un po' dappertutto nell'aquila, ma probabilmente, almeno nel Friuli antico, il simbolo era proprio il grifone, perché si vede bene nelle prime rappresentazioni il collo molto lungo e il collarino alla base del collo. Lei si occupa anche di divulgazione scientifica ed educazione ambientale. Che cosa cerca di trasmettere al pubblico che lo ascolta sulla biodiversità del cielo? La biodiversità del cielo, esatto. Noi guardiamo sempre per aria, in effetti, anche a volte quando guidiamo, quello si cerca di non fare. Ma in effetti una delle cose più eccitanti, almeno per chi è appassionato, è quello di cercare questi puntini neri che volano tra le nuvole del cielo, no? Perché poi quel puntino nero, visto con un binocolo, con un cannocchiale, può dare delle informazioni molto interessanti, può essere una specie rara, magari comune, come un'aquila, ma bellissima da osservare. E ci può dire tante cose, no? Ovviamente se sono più vicini è ancora meglio. E infatti una delle grandi possibilità che viene offerta lì nella riserva del lago di Cornino è quella di vederli da vicino questi uccelli. Non tutti i giorni perché non sono animali domestici, però nel momento in cui vengono a mangiare oppure in certi momenti della giornata può capitare di vederli a distanza veramente ravvicinata. E allora ci si rende conto di quello che è la maestosità, la bellezza di questi animali. Per cui si cerca di coinvolgere il pubblico, se qualcuno è sensibile già da solo può capire, altrimenti raccontando un po' quello che è lo stile di vita di questi animali. Questi grifoni, per esempio, che quando sono posati sul punto d'alimentazione, secondo alcuni, sono un po' goffi, un po' pesanti, sembrano dei grandi tacchini. Se pensiamo che questi animali si alzano su e un'ora e mezza dopo possono essere sul Grossglockner in Austria a volare oltre 3000 metri, oppure dopo 4-5 ore possono essere sulle coste marine di Cherso, dove andrei anch'io a farmi un bagno adesso, tra l'altro, ecco, è qualcosa di emozionante. Quindi spiegando loro le possibilità di spostamento, l'ecologia, questi possono stare senza mangiare 1 settimana, 2 settimane, possono vedere animali morti a distanze enormi e hanno vari adattamenti che insomma non possono non interessare, no? Tra l'altro il centro si sta anche dotando di ulteriori pannelli e ulteriori strumenti di informazione, e cerchiamo anche di far capire, quella che è la muta di questi grandi uccelli, no? Il fatto che per cambiare le penne non stanno pochi mesi come qualsiasi uccello di normali o medie dimensioni, ma impiegano 3-4 anni, talmente elevato l'investimento energetico. Per cui spiegando un po' tutte queste cose qui e molte altre, il perché sono fatti in un certo modo, il perché poi interagiscono anche socialmente, ossia una specie sociale, il perché convenga cercare il cibo assieme e non individualmente. Se qualcuno ha un minimo di preparazione, di interesse o di curiosità, direi che sono cose poi che creano, almeno così speriamo, maggiore interesse. Devo dire anche che le guide che abbiamo alla riserva sono bravissime, hanno un'infinita pazienza e spiegano sempre con grande entusiasmo un po' tutte queste caratteristiche, i particolari, facendo anche vedere gli uccelli dal vivo, poi sia in libertà sia nelle voliere, e anche vari pannelli che illustrano gli aspetti di cui abbiamo parlato. Avete ascoltato Un fiume di storie, racconti da e per il tagliamento, un podcast a cura di Legambiente del Friuli Venezia Giulia. Ospite Fulvio Genero, regia voce e suono Elisa Baioni, brano musicale Tagliamento di Paolo Forte. Un fiume di storie fa parte di Percorsi intrecciati sul tagliamento, un progetto dedicato al fiume e a chi lo vive. È finanziato dalla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Sono partner IGB, Leibniz Institute of Freshwater Ecology and Inland Fisheries di Berlino, Ecomuseo delle Acque del Gemonese, CEVI, Centro di Volontariato Internazionale, ISIS Solari di Tolmezzo, ISIS Enrico Mattei di Latisana Lignano Sabbiadoro, Associazione Menti Libere di Lignano e FIAB Friuli Venezia Giulia.